dedicato all'opera buffa italiana, l'ultimo lavoro del baritono di fama internazionale Paolo Bordogna. Lo ha presentato in anteprima a Parma, per noi Antonio Boschi. Dimmi perché questo è quello, così che il mio cartone. Un CD che racchiude 200 anni dell'opera buffa italiana, dalla scuola napoletana di Cimarosa a quella moderna di Nino Rota. Si chiama Tutto Buffo, il disco realizzato da Paolo Bordogna, uno dei più affermati baritoni del panorama musicale internazionale, presentato in anteprima mondiale a Parma. Il CD, inciso insieme alla filarmonica Arturo Toscanini, è stato pubblicato dalla Decca, la prestigiosa casa editrice inglese, che per la prima volta ha inserito nella sua produzione un recital per baritono buffo. Una grande soddisfazione, la soddisfazione è di averlo fatto con Decca, che è una grande casa discografica che mi ha dato questa fiducia, e di averlo fatto in Italia, quindi un prodotto interamente italiano, con la filarmonica Toscanini, Francesco Lanzillotta, direttore dell'orchestra. Accanto alle arie più note, come quelle del Don Giovanni, del Barbiere di Siviglia, dell'Elisir d'Amore, altre meno conosciute di grandi compositori italiani. Ogni autore, nel momento in cui lo eseguo, per me è l'autore più bello del mondo. Deve essere così per forza, altrimenti non riuscirei a comunicare al pubblico la bellezza della musica che in quel momento sto cantando. Il CD sarà disponibile dal 21 aprile in Italia e dal 28 negli Stati Uniti e da lì nel resto del mondo.